A pochi giorni dall'avvio dell'anno scolastico, il Ministero dell'Istruzione autorizza l'attivazione di 2055 nuovi posti da insegnante rispetto a quelli prefissati. Tuttavia l'incremento dei docenti dovuto alle iscrizioni degli alunni presentate con ritardo e ai casi di classi particolari segnalati nelle passate settimane dai dirigenti penalizza ancora una volta le regioni del sud ed in particolare la Sicilia. Tra le regioni più popolose la Sicilia è Cenerentola, superata dalle stesse Marche che ha una popolazione 3 volte più bassa. Nel meridione ci sono province come Palermo e Caltanissetta, dove il tasso di abbandono scolastico è oltre il doppio della media nazionale e 4 volte maggiore rispetto a quello massimo del 10% indicato dall'Unione Europea. Al sud e nelle isole cosiddette NEET, giovani che non studiano e non lavorano e sono considerati a rischio esclusione sociale sono presenti in media per il 32%, mentre al nord rappresentano un fenomeno decisamente più contenuto, meno della metà. Intanto viene salutata positivamente l'iniziativa avviata da alcuni parlamentari del Movimento 5 Stelle, perché gli studenti soprattutto dell'ultimo anno delle superiori studiano autori contemporanei, tra i quali siciliani Gesualdo Bufalino, Salvatore Quasimodo, perfino Leonardo Sciascia, scrittori letteralmente sconosciuti alla stragrande maggioranza degli alunni dell'era 2.0, e con loro tanti altri scrittori e poeti meridionali del Novecento di notevole spessore, cancellati dalle indicazioni curriculari e dai programmi ministeriali. A cassarli nel 2010 fu una commissione di studio nominata dall'ex ministro Gelmini. Adesso si vuole recuperarli. L'input arriva anche dal fatto che tra le tracce fornite dal Ministero per la prova orale di italiano della maturità 2014 ci sia stata anche quella su Quasimodo. Sarebbe anche, sottolineano i deputati siciliani del Movimento 5 Stelle, un'opportunità perché la letteratura dia un contributo all'annosa questione meridionale.